Se è vero che la bufera di neve è in arrivo, allora meglio attrezzarsi e prevenire. Si parte dalle scuole, cancelli chiusi a Bologna domani e lunedì. Il sindaco Virginio Merola ha firmato l'ordinanza sulla base delle previsioni meteo che nonostante il ritardo dovrebbero essere confermate. Temperature in picchiata, neve e ghiaccio. Comunque niente panico, se il tempo dovesse migliorare, le previsioni fossero disattese, il comune si riserva di revocare la decisione. Intanto oggi disagi e proteste tra genitori ed insegnanti che questa mattina si sono ritrovati impotenti di fronte ad una situazione di disorientamento generale. Dopo la comunicazione tardiva di ieri sera giunta dalla prefettura, molte scuole si sono regolate chiudendo alle 11.30, altre garantendo comunque l'apertura fino all'orario previsto. Il tutto con un buon margine di improvvisazione e approssimazione. Intanto dalla mezzanotte di oggi fino a domenica è in vigore il divieto di sosta con rimozione forzata in 32 strade del centro e della prima periferia per permettere la circolazione di mezzi spandisale e spazzaneve. Su tutte le strade collinari e pede collinari inoltre c'è l'obbligo di viaggiare con catene o gomme termiche. Sono aperti e gratuiti i parcheggi ex Staveco e Tanari per i residenti in zona, limitata anche la circolazione dei mezzi pesanti. Per favorire invece l'uso dei mezzi pubblici, la validità del biglietto del bus è stata prolungata a 90 minuti per le giornate di oggi e domani. Situazione tranquilla almeno per il momento all'aeroporto Marconi di Bologna dove i voli sono regolari e pronta comunque ad intervenire la squadra neve in previsione dell'annunciato peggioramento. Chi deve partire però dovrà provvedere ad informarsi sul proprio volo tramite Twitter o il sito www.bolognaareoporto.it. Sotto controllo anche le linee ferroviarie, soprattutto sulla zona della Romagna e lungo la Porrettana dove in queste ore continuano a permanere condizioni climatiche avverse. Dunque per ora atmosfera di grande attesa, forse è la quiete prima della tempesta.